Ciao a tutti e bentornati in Domotics Duino, io sono Marco e in questo video vediamo finalmente l'ultimo step di integrazione in OpenHub dei sensori crepuscolare e sensore di pioggia collegati a un Sonoff 4 canali con firmware Tasmota. Nel video precedente abbiamo configurato il nostro Sonoff con il protocollo MQTT, ovviamente tramite il firmware Tasmota. Adesso andiamo a creare gli oggetti necessari su OpenHub per ricevere questi valori e poi appunto inserirli in un'interfaccia grafica oppure utilizzarli all'interno delle regole. Apriamo quindi il nostro ambiente di sviluppo Visual Studio Code che apre la cartella di configurazione di OpenHub e andiamo a fare la configurazione testuale delle things, dei channel e degli item per ottenere quell'informazione. Quindi partiamo ovviamente dalle things. Io ho un file per ogni tipologia di things, quindi andrò su things Sonoff, visto che stiamo parlando di un Sonoff a 4 canali. Quindi inizio a copiarmi la definizione della things da un altro Sonoff. Non mi sto a dilungare qui perché abbiamo già visto come si fanno queste cose via testo. Vado a cambiare il nome di questa things mettendo il nuovo dispositivo. Questo sarà sul terrazzo e poi andiamo a definire i canali. Ovviamente tutto questo funziona perché io ho già la configurazione di un broker MQTT come things di OpenHub, che è questo identificativo che vedete è utilizzato un po' da tutte le things Sonoff. Per chi stesse configurando la prima volta una thing MQTT dovrà andare a definire prima il broker. Anche per questo argomento in teoria ho già fatto dei video a riguardo, quindi potete andare a cercarli per vedere come si configura dall'inizio un interfacciamento tramite MQTT. Torniamo ai nostri canali. Gli switch per adesso non li metto perché non ho ancora definito quali luci devo comandare sul terrazzo. Andrò a prendere due channel di tipologia number che mi devono mappare i due numeri analogici dei due sensori. Quindi il primo lo chiamiamo CH sensore crepuscolare e lo chiamiamo sensore crepuscolare come label. Togliamo la unit perché per noi è un valore assoluto. Lo state topic, dobbiamo andare a mettere il topic che abbiamo utilizzato in Tasmota, quindi io mi vengo a copiare questo, lo copio da MQTT Explorer per comodità, lo metto qua dentro facendo attenzione che ok, mi interessa il dato telesensor, quindi lo lasciamo completato così. Il transformation pattern in questo caso deve essere diverso da questo da cui abbiamo copiato. Perché io ottengo questa informazione su questo particolare topic, però quello che mi interessa per il sensore crepuscolare è il valore a 0, quindi devo andare a dire al mio canale che quello che mi interessa è dalla root del messaggio prendere il valore ADS 1115 punto a 0. A questo punto mi copio questo canale e ne creo uno del tutto simile, però lo chiamiamo sensore pioggia. Lasciamo tutto uguale, andiamo semplicemente a cambiare il valore analogico che ci interessa, che è la 1. A questo punto mettiamo una graffa al fondo e la nostra configurazione dei due canali dovrebbe essere andata a buon fine. Adesso mi collego al Raspberry per vedere i log in tempo reale, in modo tale che se ci sono degli errori nel file che ho appena modificato li vedo in tempo reale. Quindi divento root, vado in tail su OpenHub. Qui vabbè ci sono degli errori perché è l'ambiente di sviluppo che genera questi errori, perché cerca di collegarsi tramite API. A questo punto salvo il mio file, torno sui log. Ok, vedete che ha provato a ricaricare il file, però mi dà un errore, c'è una virgola che non ci deve essere probabilmente. Andiamo a vedere
forse ho messo la virgola lì, ma se non sbaglio la virgola non ci deve essere. Perfetto, salviamo. A questo punto il modello l'ha ricaricato, ma non ho più errori, quindi in teoria Things e Channel dovrei adesso vederle sull'interfaccia di OpenHub. Quindi andiamo su OpenHub, andiamo su impostazioni, Things, cerchiamo il 314, ecco, questo è il nostro son off, me lo dà online, quindi direi che la configurazione è a posto, e abbiamo i nostri due canali che ovviamente non sono mappati su nessun item. Andiamo adesso a fare velocemente la configurazione degli item in modo tale da poter rilevare l'effettivo valore che ci manda il son off. Quindi torniamo sul nostro ambiente di sviluppo, andiamo sugli items, utilizziamo il file ambiente EX che sta per valori relativi all'ambiente all'esterno, e ci andiamo a creare il nostro point, il nostro equipment e il nostro point. Quindi iniziamo a creare l'equipment, che fondamentalmente è un gruppo, anzi quasi quasi li inserisco tutti all'interno della stazione meteo dove ho già il sensore di temperatura. A questo punto vado a definire anche i due point relativi al crepuscolare e al sensore pioggia. Effettivamente non ha senso che crei un nuovo equipment, perché alla fine possiamo considerare tutti questi point facenti parte della stessa stazione meteo. Quindi mi copio quello della temperatura, lo lascio di tipologia number, l'icona adesso non saprei, gli metto sun, vediamo se esiste, ma per adesso non interessa. Lo rendo ovviamente persistente su InfluxDB, gli lascio il gruppo di suo padre, quindi dell'equipment a cui appartiene, e per adesso non gli do altri gruppi. Come tag semantici vado a mettere measurement light, in questo caso, cioè misura della luce. Per adesso non mi interessa l'integrazione con Alexa e Google Assistant. Sistemo i tag semantici, il valore è un valore assoluto, quindi non starei a scrivere un pattern, ma stamperei quello che arriva. Come InfluxDB, come tabella di destinazione di InfluxDB, vado a mettere misura crepuscolare, stanza esterno, piano X, va bene, e il channel devo andare a prendere il canale del sensore crepuscolare, che quindi è la Think e il nome del canale. Ok, facciamo la stessa cosa per l'altro valore, chissà se c'è rain come icona, poi andiamo a controllare. Il resto lo lasciamo, mettiamo measurement rain come sensore, come semantica, e misura e pioggia. Ovviamente dobbiamo settargli il canale corretto, che è uguale a prima tranne il nome proprio del canale. A questo punto possiamo salvare questo file e andare a vedere sui log se ci sono errori. Ok, l'ha caricato e non ho dato errori. A questo punto andiamo sull'interfaccia di OpenHub e vediamo se sono apparsi gli item sul nostro son off. Eccoli qua, e vediamo i valori 17 e 11.685. Andiamo a vedere su Tasmota, ovviamente variano in tempo reale, però direi che ci siamo. Ok, quindi direi che possiamo fermarci qua per questo video. Abbiamo visto la configurazione di Things, Channel e Item per ottenere i dati rilevati dal nostro son off con i sensori crepuscolare e il sensore di rilevamento pioggia. Abbiamo quindi su OpenHub i dati a disposizione. A questo punto possiamo aggiungerli a un'interfaccia grafica e andare a fare delle rule, quindi utilizzare questi dati per effettuare delle logiche di attivazione e disattivazione degli oggetti. Nei prossimi video quindi andremo a vedere come aggiungere i dati sull'interfaccia grafica e creeremo poi delle regole per, ad esempio, accendere le luci notturne nel momento in cui il sensore crepuscolare rileverà un valore inferiore a una certa soglia. Per adesso vi ringrazio se siete arrivati fino al fondo di questo video, e per chi vorrà ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!